signora rivual 50 anni signora bevelen 60 anni un salotto sul tavolinetto rotondo un libro aperto la canzone degli sposi novelli di juliet lambert signora rivual mi fa uno strano effetto questo libro in fondo ho appena letto il mio poema il poema del quale io stessa sono stata l'eroina 30 anni fa vedete ho gli occhi rossi cara amica mia ho pianto come una fontana per due ore ho pianto sul vecchio passato che è stato così corto e che è finito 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 signora bevelen ma perché rimpiangere tanto le cose passate signora rivuale oh non rimpiango che questo il mio viaggio di nozze ed ecco perché questo libro la canzone degli sposi novelli mi ha tanto sconvolto nella vita non c'è che un sogno realizzato quello pensate si parte sole con lui chiunque gli sia si va sole con lui sempre da per tutto stretti a lui per base da una deliziosa e indimenticabile tenerezza per tutta l'esistenza abbiamo un'ora sola di vera poesia quella una sola illusione ma così completa che il risveglio avviene soltanto dopo molti mesi non si ha che una sola certezza ma così grande che tutto scompare tutto fuori che lui mi direte spesso non lo si ama veramente ma che importa non si sa tuttavia si crede di amare in verità siamo l'amore egli è l'amore è tutte le nostre illusioni visibili tutte le nostre attese realizzate è la speranza finalmente raggiunta è colui al quale noi ci votiamo al quale ci diamo è l'amico il padrone il signore è tutto per noi donne il nostro sogno è amare avere per noi soltanto solamente per noi in un ininterrotto tet a tet colui che adoriamo e che ci adora o così crediamo durante quel primo mese tutto ciò si avvera ma se quel solo mese in tutta l'esistenza non ce n'è un altro nessun altro io l'ho fatto quel classico viaggio d'amore che juliette lambert canta e stamani il mio cuore fremeva mi balzava in petto e quasi veniva meno perché nel libro ritrovavo tutti quei luoghi così cari alla memoria i soli dove io sono stata veramente felice e rileggendo trent'anni dopo le cose che egli mi diceva allora mi sembrava che quel dolce passato ricominciasse sentivo la sua voce vedevo i suoi occhi e come mi ha fatto soffrire dopo sì sì tutta la mia vera gioia era chiusa nel viaggio di nozze me ne ricordo come se fosse ora invece di fare come tutti invece di partire la sera stessa per disperdere in alberghetti di dozzina quelle prime gocce di felicità invece di gustare accanto ai camerieri in grembiule bianco e a impiegati delle ferrovie quella prima intima freschezza quella delicata pelle d'uovo dell'amore siamo rimasti soli soli uno accanto all'altra rinchiusi abbracciati in una casetta solitaria in mezzo alla campagna poi quando la mia tenerezza esitante inquieta e primamente turbata ingigantì per i suoi baci quando quella scintilla che avevo nel cuore divenne una fiamma e mi arse tutta intera egli mi porta via con sé attraverso quel viaggio attraverso quel sogno oh sì me ne ricordo bene prima rimasi sei giorni accanto a lui in una carrozza che andava per strade e strade scorzevo di tanto in tanto un lembo di paesaggio attraverso il finestrino ma quello che vedevo meglio ve lo assicuro era un paio di baffi biondi e arricciati che si avvicinavano ogni momento alla mia faccia poi ricordo di essere entrata in città nella quale non riuscì a vedere niente quindi mi accorsi di essere in un battello che andava credo verso Napoli stavamo in piedi l'uno accanto all'altro sul ponte che dondolava tenevo una mano sulla spalla di lui fu in quel momento che incominciai ad accoggermi di ciò che accadeva intorno a me guardavo trascorrere le coste della Provenza perché avevo attraversato la Provenza il mare immobile come era preso e indurito in un caldo pesante che scendeva giù dal sole si stendeva sotto un cielo infinito le ruote battevano l'acqua e ne turbavano il calmo sonno dietro di noi una lunga tratta schiumosa una grande scia biancastra l'onda smossa mussava come champagne allungava fino a perdita d'occhio il solco dritto che il battello passando aveva scavato improvvisamente davanti a noi poco distante un pesce enorme un delfino salto fuori dall'acqua poi si rituffò a testa in giù e scomparve ebbi paura gridai e mi gettai fra le braccia di René aggrappandomi a lui ma poi risi del mio spavento e guardai con una certa apprensione se la bestia non stesse per riapparire poco dopo venne di nuovo come un grande giocattolo meccanico poi andò di nuovo giù uscì di nuovo poi ne uscirono due tre sei che sembravano muoversi a balsi intorno alla pesante imbarcazione scortare quel loro fratello mostruoso quel pesce di legno dalle pinne di ferro passavano a sinistra ricomparivano a destra del battello e sempre o insieme o l'uno dietro l'altro come in un gioco come un gaio rincorrersi si lanciavano per aria con un gran salto descrivendo una curva quindi sprofondavano in fila indiana battevo le mani rapita a ogni apparizione degli enormi agilissimi nuotatori quei pesci, quei grandi pesci ne ho conservato il ricordo delizioso chissà perché, non lo so proprio non lo so ma essi sono rimasti qui nei miei occhi nella mia mente, nel mio cuore all'improvviso scomparvero li vidi ancora una volta lontanissimi verso il mare aperto poi non li vidi più e per un attimo sentii dolore per la loro scomparsa calava la sera una sera calma, dolce, radiosa piena di chiarità e di pace felice non correva un brivido né per l'aria né sull'acqua e quel riposo sconfinato del mare e del cielo si estendeva fino a me fino a penetrare la mia anima che nessun brivido agitava un grande sole affondava laggiù lentamente verso l'Africa invisibile l'Africa una terra bruciante della quale mi pareva già di sentire tutto l'ardore ma una sorta di fresca carezza che non era un presentimento di brezza mi sfiorò il viso quando l'astro scomparve quella fu la più bella sera della mia vita non vogli tornare nella nostra cabina dove si respiravano tutti i cattivi odori della nave ci stendemmo tutti e due sul ponte avvolti in mantelli non dormimmo che sogni quanti sogni il rumore monotono delle ruote mi cullava guardavo lassù sopra le nostre teste le legioni di stelle chiare vivide di luce pungente scintillanti e come umide nel cielo puro del mezzogiorno verso il mattino mi assopii mi svegliarono voci e rumori i marinai cantando facevano pulizia alla nave così ci alzammo bevevo il sapore della bruma assalata mi penetrava tutta fino alla punta delle dita guardavo l'orizzonte davanti a noi qualche cosa di grigio ancora confuso nell'alba nascente una sorta di ammasso di strane nubi puntute trastagliate sembrava posato sulla superficie del mare poi tutto apparve distinto le forme si disegnarono nette nel cielo schiarito una grande linea di montagne a punta bizzarre si levava davanti a noi la corsica l'isola nascosta in veli leggeri il capitano un uomo piccolo fatto scuro ed insecchito rattratto in carta pecorito impicciolito dai venti e dalla salsedine apparve sul ponte e con una voce diventata roca in trent'anni di comando consumata dalle grida lanciate durante le tempeste mi disse la sentite quella sfacciata? sentivo infatti un forte strano potente odore di piante un sentore di aromi selvaggi il capitano ricominciò e la corsica che profuma così dopo vent'anni di assenza la riconoscerei a cinque miglia di distanza sono di là signora laggiù laggiù quando era a Sant'Elena parlava sempre dell'odore del suo paese era della mia famiglia e il capitano togliendosi il cappello salutò la corsica salutò laggiù verso l'ignoto l'imperatore che era della sua famiglia avevo voglia di piangere il giorno dopo ero a Napoli lo feci tappa per tappa quel viaggio nella felicità che il libro di Julia Lambert racconta ho visto al braccio di René tutti quei luoghi rimasti così cari nei quali la scrittrice ambienta le sue scene d'amore è il libro dei giovani sposi il libro che essi potrebbero portare con sé e conservare come una reliquia dopo il ritorno è il libro che lei rileggerà sempre quando arrivai a Marsiglia dopo quel mese trascorso nell'azzurro una inspiegabile tristezza mi prese sentivo vagamente che era finito che avevo fatto il giro della felicità